buongiorno bentornati su testi senza senso come ogni giorno alle 14 30 sono qua per voi per cantarvi una fantastica cantoncina vediamo come viene oggi allora intanto abbiamo tamaro già che prendere e che non è affatto male ma lo cambiamo si cambiamo cambiamo il titolo io vorrei cambiare anche però questo sfondo perché un po mi inquieta queste gambette di bimbe cambiamole cambiamole a hollywood fuori normalmente i lessi via no sei buono che genera testo ma ma no cambia titolo qualche volta sostenere zigomatico va bene adesso ce lo faccio così con canato tasto e io canto tasto che devo fare zigomatico qualcosa prima tedre sage le queste magari tardi dove spesso aumentare bere ascoltare però zanzara conchiglia costruttivo sezzuro pastello il catera lieto gli gridare accettare interruttore essendo che l'insofferente tollerante a lavasciuga o forte e delle dietro sapere offendere qualche offendere qualche volta offendiamo dai insomma perché tenersi tutto dentro offendiamo e allora per offendere come si deve no non voglio offendere nessuno sono troppo politicamente corretta mettiamo però un po di celebrità mettiamo un po di di arcaismi che magari sono delle offese però sempre con una certa classe mettiamo anche delle cose qua mettiamo tutto e qua generiamo il testo offendere qualche volta le valeria golino venire la valeria golino intanto stai buono tu la me lo dai me lo dai un la noi la valeria golino a valeria golino egoista sei un egoista valeria golino presto sostenere sciammannato latitante sci sgretola ciascuno tassametro pennacchio fuori prima brifalda brifalda abbiamo già usato secondo me un'ottima offesa offendere qualche volta ridondante smelia dolce qualche volta lunatico che lunatico un'offesa così all'acqua di rose troppo mevispo ogni tanto essere dichiarare ponfo ponfo grande offesa insultone ponfo poco computer sopra via computer poco pezzente sopra olio aspetta offendere qualche volta l'egoista presto presto bugnoso altra cosa veramente drammaticamente offensiva sciammannato latitante non noi lui tu sgretola no mettiamo un altro un per esempio occulto dover idem un ed ci mastruca ciascuno mastruca di fatti tassametro pennacchio fuori prima brifalda offendere qualche volta ridondante smelia dolce non va bene smelia una smelia forte qualche volta lunatico troppo me zoticone c'è già zoticone qua intorno no ogni tanto essere dichiarare ponfo poco anzi invece di poco ne vorrei uno invece più un cretino pezzente su questo testo così oggi un po ribelle c'è troppa dolcezza mi sembra già è una roba un po più grezza questa è tamarra più che grezza è tamarra uguale ovviamente si può cambiare qualcosa mai facciamo la strofa non so se aggiungi perché se ne aggiungo mi viene una roba chiaranzana vabbè devo parlare devo cantare continuamente questo è il succo della questione canterò una quantità di parole una dopo l'altra pazzesca come punti non sto cagando tra vabbè signor però i punti non li stavo filando troppo 65.339 ho fatto di molto meglio però non è neanche tanto schifoso senza infamie senza lode offendere qualche volta oggi siamo un po offensivi e succede offendere qualche volta la valeria e poi piccolino egoista volino presto pugnoso sciambannato la valeria e poi piccolino egoista volino presto sciambannato la tital del cu ma struca dei fatti passame troppo pennacchio fuori prima tempri falda non è il succo la valeria e poi dicenere fortsh recovery e poi piccolino egoista volino presto e dichiarare con voi cretino pezzente sopra c'è che Marco Castorri offendere qualche volta piano maurizio costante sopra un'onora pedrone davanti mantenerei dimostrare raramente che è lontana lontano lontano vicino fettuccia amare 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 Grazie a tutti